Si è insediata a Palazzo d'Orleans l'unità di crisi regionale sull'agricoltura con l'obiettivo di individuare le strategie di intervento per il superamento delle emergenze che sta vivendo il settore in Sicilia, istituita dal presidente della regione siciliana Schifani e presieduta dall'assessore all'agricoltura Luca Sammartino. La task force è composta dai dirigenti generali dei dipartimenti dell'agricoltura Dario Caltabellotta, delle attività sanitarie l'osservatorio epidemiologico da SOE Salvatore Requirez, acqua e rifiuti Calogero Giuseppe Burgio, protezione civile Salvo Cocina, oltre al segretario generale dell'autorità di bacino Leonardo Santoro. Alla riunione hanno preso parte anche il capo di gabinetto di Palazzo d'Orleans Salvatore Sammartano e il dirigente del servizio tutela delle acque idriche Antonino Granata. Il Presidente della Regione ha istituito un'unità di crisi insieme ai dipartimenti della nostra Regione per affrontare a fianco degli agricoltori siciliani quella che è un'emergenza, non soltanto più climatica ma un'emergenza anche sociale. Abbiamo affrontato i temi caldi oggi, dal depauperimento delle risorse idriche alla possibilità di aiutare gli agricoltori con i foraggi, ma soprattutto alla intensificazione di quelle che devono essere le procedure affinché subito gli agricoltori e gli allevatori siciliani possano avere degli snellimenti burocratici e soprattutto degli aiuti concreti per sopperire a questa fase delicata. È chiaro che tante delle tematiche che si possono affrontare sono di competenza regionale, alcune altre saranno segnalate al Ministero dell'Agricoltura, al Ministro Lollobrigida, per fare gioco di squadra, ma soprattutto per affrontare quello che oggi è stato un segno di apertura da parte della von der Leyen, quindi della Comunità Europea, su alcune politiche europee che fino ad oggi non hanno tenuto conto della diversità del nostro Paese, ma soprattutto della diversità delle produzioni, soprattutto nelle aree meridionali dell'Italia.